Ma io che non ci pensi, ma io che non ci pensi a quante volte hai portato fuori il sacchetto della spazzatura, quante volte hai cappato la verdura, comprato di fuga le pastiglie per far partire la lavastoviglia. Ma io che non ci pensi, che non congiungi, che alla lista dei inutili momenti gli anni con l'IA non ce li aggiungi, che stati tanti e zitti e spenti, che in te il giardino dei tigli indossiamo morti con la scusa dei figli, ma io che quelli non ce li punti, che tra un vuoto e l'altro hanno fatto da punti, ma io non falla questa mossa, se no cosa tarmane della vita cadenza, tolta la parte grossa della sopravvivenza. Grazie. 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 Siamo andati al cinema due volte, una volta in trattoria, poi sei venuta a casa mia. Sembrava l'uva nova sui tralicci, così dolce che ceva i mosconi, i giorni come i ciambelloni colorati dei canditi, ma come i soldi che spicci è subito finito. Siamo andati al cinema due volte, una volta in trattoria, poi sei venuta a casa mia. Dei pensieri ne è rimasti pochi, siamo solo un po' spaisati come in dei traslochi e con gli occhi mareggiati e buoni cercamo il scotch per chiude i scatoloni. La vuoi li vede? Vuoi che torni indietro? È andata via Maluccio perché gli fai veni i magoni, eh? Crucio San Pietro dei sermoni. Portagli i domeloni e spegne con la faccia da disgrazia, sbuttonagli con grazia come per un giochila camigiola. Prenota in quel ristorantino, fa la paranzola, te lancone vacchia dei cantoni e sciucca degli occhi che i piedi molli non entran te canzoni. Escio alle sei tutte le mattine, col tempo brutto e il tempo bello. Mamma mi porta in braccio come un fagottello, mi vuole sempre copre, ma io tiro sempre fuori le manine. Se sveglia un po' più tardi gli altri fiori, ma io do pure, andate fretta, da Piazza Roma fino a mia fazioni, che in te le stanze scure c'è l'onna che mi aspetta. Mentre che fiotta mamma mi astima, poi saltarelli mentre che tosce, lì a nome stima che ha come spiscio, ma le parole pure che spiscia le capiscio. Ma io che provieno dal buio nero ventrale e c'ho un modo solo d'esse, universale. Una visione del mondo proprio infinita, lenta, amniotico, ancestrale e la placenta. E penso che mamma c'ha un dolore grande, bissale. Io mi disperdo, la mente me se incaglia, più non pensa. Quando che sotto al comune sgaggia che è tuttina canaglia. E se per morla che io mandrò a malà, che i due cent'euro per la mensa e la materna, lì a proprio, non ce l'ha. Te sei sposata male, dice nei miei quadrini. E in te la piaga butta il sale e tutto corso mazzini. Passi al filo dei muri come se schiude i scuri, ma non scugge l'intreccio dei calzari agli occhi dei bancarellari. Arconti che non c'è poco, come un soldato in retrovia, ma sai che accende un rogo, bionda su nero, che rompe in te la via. E il cappello a falde larghe, azzurro chiaro, te metti per inserrate al mondo, ma non resisti al macellaro. Come attratti ai vigili dalle targhe, e lui risponde il mondo. Te sei sposata a cazzo con amoricco, neunto strutto, che te restufa da se serva, ma sei polpa da frutto, bella in te il mazzo. E come gli alberi in te la terra secca, l'ambulatrice alcooletane ti assolverà la pecca. Lanci per l'acqua arterie che innerva, radici sotterranei e di riserva. Tutta bagiata, sottchiata, dai piedi finalmente, feroce e scopata, quasi un combattimento, ma il bello è che dopo il tamorià violento, niente si è spento, e ad è l'amore indugia, è come il passà del grana, imperla la grattugia. E poi, pian pian, vuoi credere che tutto il mondo è già dentro di te, che lì è sfociati i fiumi e si è sversati i mari, si è innerpicata la via del tè, ha imbollettato le finestre e messo il cancello a doppia serratura e cresce la paretaria, dopo già dalle ginestre, tutt'attorno alla muratura. Senti sfumato, l'abbaiato un cane al confine della vita tua, lungo il binario morto della ferrovia, tutto è silenzio, incenso delle chiese, e il borgodorme, e nessuno passa ante la via. Mette il ladrato il punto, e sai che lì, sfinisce lì, e il paese, animo che sei impietrato, termasto, un grumo solo di dolore, che sei salvato. quando scendi giù in cantina e vedi le polveri grigie, mocchiasse sulle valigie. io coltivo un amore segreto, rosa d'ombra che tende a roseto, quando passa il mio cuore mi prende, quando pole il suo cuore mi rende, io coltivo un amore segreto, rosa d'ombra che tende a roseto, dal balcone di rose fiorito, il mio sguardo d'amore trappito, dalla strada da mare angostura, sarà ampica a me il suo de paura, io coltivo un amore segreto, rosa d'ombra che tende a roseto, se intorna il voto e l'ongona rosa, lì ha una mano rampigna che sposa, è l'urno de ferita col sale, grido de quando sgozza del maiale, spavento del mare e degli uccelli, mette, batte le foglie, scheletri gli ombrelli, non reggiano su furia di una cosa, al vento medalia, come la sposa. Grazie. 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 Grazie.